Sì, sì, due, vai, tornante destro, leva, sinistra cinque, vai, cento, tornante sinistro, leva, 10, ritarda, tornante destro, occhio all'interno, ritarda, destra due, scivola, anticipa sinistra cinque, 50, tornante sinistro, leva, 50, tornante destro, leva, destra quattro, sinistra tre, veloce, cento a vista, a re, destra cinque, cento, alle zebre, ritarda sinistra tre, attaccati, in ritarda destra due, apre, ritarda sinistra quattro, due tempi, chiude la seconda, ritarda destra tre, due tempi, chiude la seconda, 30, destra quattro, sinistra quattro, destra quattro, in sinistra cinque, 30, tornante sinistro, leva, destra quattro, lunga, in sinistra quattro, in sinistra quattro, lunga vai, sinistra quattro meno, 30, destra quattro, sinistra tre, destra tre, subito tornante destro, destra quattro, anticipa sinistra quattro, vai, 30, ritardo a destra tre, veloce, sinistra cinque, destra cinque, e tornante sinistro, 30, destra sei, al cartello, sinistra quattro, in destra quattro meno, occhio all'interno, in sinistra quattro, 30, tornante destro, sinistra cinque, in destra cinque, 50, ritardo a destra cinque, vai, 100, tornante sinistro, destra quattro, sinistra cinque, destra cinque larga, per destra quattro, in sinistra due, chiude, scivola, 30, ritardo a tornantone destro, sinistra tre, alle zebre, ritardo a destra due, chiude, per ritardo a sinistra quattro, lunga, per destra quattro, subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, destra tre, 30, alle zebre, ritardo a sinistra due, in anticipa a sinistra quattro, per ritardo a destra quattro, subito tornante destro, leva, sinistra quattro, 20, destra tre, vai, occhio all'interno, in sinistra quattro, destra tre, scivola, diventa quattro, 20, tornante sinistro, 30, sinistra quattro lunga, diventa tre, in destra tre, sinistra quattro meno, ritardo a destra tre, lunga lunga gira, anticipa a sinistra quattro, in destra cinque, per sinistra sei, 30, tornante destro, 50, sinistra destra quattro, destra tre, sinistra due lunga, vai, 20, tornante sinistro, occhio all'interno, 10, ritardo a destra due, sinistra quattro, destra cinque, vai, destra quattro, subito tornante destro, non frena, 50, alla leva o al freno, al cartello sinistra quattro, vai, 30, sinistra due lunga, inizia il veloce, 100, ritardo a destra cinque, anticipa a sinistra cinque, destra quattro tieni, sinistra tre lunga, destra tre, sinistra quattro meno, ritardo a destra quattro, lascia, sinistra quattro, ritardo a destra tre, diventa destra quattro, diventa tre, sinistra sei, diventa quattro, lascia, in destra quattro, in ritardo a sinistra tre meno, vai, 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 va bene.